Oltre cari cavalli i fiori, si pure mangiamo qua a Roma fiori di zucca fritti ripeto mozzarella e alici scioglie 10 grammi di riva di birra 300 grammi di farina 00 300 grammi di acqua deve essere una pastella 3 grammi di sale falla un po' rimosa, per almeno tre ore levo in queste parti esterne e levo il pistilletto fior di latte, metto sopra il fior di latte apro piano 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 infilo dentro, zac dopo tre orette, vedi, e bollicine l'olio lo riporto a 180 gradi prima tagliare in farinatina così si attacca meglio alla pastella lo devi chiudere così, è come se fosse zucchero filato, guarda De saldo flob, ragazzi questa roba forte, eh falli scola bene un po' di sale senti quanto è croccante con pezzi mozzarella, la ricetta, infilo e zucca riusciamo a fare questo, che buona